Io se vinco un'altra partita son diamo niente Ci sta Lucky Noob Nooo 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 Ehm Vuole fare noobium Nessuno noob Balsa Ehm vabbè devo fare l'ultimo Si faccio l'ultimo Balsa Cioè stiamo parlando di niente Balsa No vabbè Scusa Scusa No No Perché ho saltato Tocca al soppresso no? No no Goal No Porco dio Scusa No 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 Cosa avevo preso? Sì questo Pfff Non ho mancato tutte e due una palla ferma Amma mia che dribbling sono gravati noi quando vediamo fa una mancimpanica invece di risolvere ooooh dovevo bene, capito? c'è tu di meno tre mangi come rinno si, non l'ho capitato quindi ti voglio chiamare non l'hai convinto c'è tu riesci a convincere tutti assurdo ad assoluto fino a domani non ho parola minchia sto sudando con 6 gradi non stai bene adesso chiudo la finestra che qua il clima si è rinfrescato abbastanza ma l'hai tenuta aperta 3 minuti ma mi sono rinfrescato ma perché parola sono troppo impieta a ridere apri sta finestra che mi sto sudiscaldando ma si è rinfrescato a ridurre che è stato involontario Tipo qua la volevo ritoccare Come capire se una persona è inutile Dai metti per un toto E anche te Ho già premo Io già premo Adesso mica ti sfondo un toto Dai così non vale Non so Basta ma uscendo mi faccio un'altra bottiglia Che mi adrezzo